Ogni serie, ogni ripetizione, ogni movimento cela dietro di sé una grande filosofia che voglio condividere assieme a voi. Sposto Ghisa-Con è il format dove la pratica parla più della teoria. Bello. Almeno 8 ci deve arrivare, se no vado a casa, mi metto a piangere. niente gara. Niente gara. Via. Digiuno un mese. Bella, bella. 8 perfette. Resta connesso, tieniti forte. Vamos, lo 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 Lollo Mazzini. So we have great time. Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video, benvenuti in un nuovissimo episodio di Sposto Ghisa-Con. Oggi qui sempre alla bellissima Gym Fit di Sesto Fiorentino, che vi consiglio ancora un'altra volta, passateci, veramente attrezzatissima. Sposto Ghisa insieme a Gabriele Galli. Ciao Lollo. Ciao Gabri, grazie per avermi ospitato qui. È sempre un piacere. Non vedo l'ora di iniziare, dopo la nostra chiacchierata, a spostare Ghisa insieme a Gabri. Cosa facciamo oggi? Si fa un bel allenamento ibrido, quindi si parte da bicipiti, dorso, petto con richiamo di deltoidi posteriori upper back. Molto interessante. Io sono sempre stato abituato a fare o push o pull o leg day, insomma un ibrido così completo, una vera multifrequenza possiamo dire. È una vera multifrequenza che abbiamo, quindi il primo giorno fatto così più upper, il secondo giorno lower con richiamo di spalle per due. Quindi basato anche magari su eventuali muscoli tanto forti e muscoli tanto deboli, punti carenti da mettere insieme. Ok ragazzi, bando alle ciance, iniziamo. Ok Gabri, mi dicevi che questa è una scheda nuova anche per te, quindi la rodiamo praticamente. Allora, la struttura è al 90% la stessa ottenuta negli ultimi 2-4 mesi. Ok. Cambia magari un po' il rep range o qualche esercizio per andare a star dietro ai fastidi e ai bisogni ovviamente della prep, però di base la maggior parte delle cose sono già rodate. Partiamo con bicipiti. È anomalo partire, almeno per quanto mi riguarda, con un gruppo piccolo prima dei gruppi effettivamente un po' più grossi. Allora, invece è una grandissima strategia. Per preaffaticare? No, anzi, per stimolare di più, proprio perché siccome le braccia sono un mio punto un po' più carente, Ok. quindi spesso nel bulk ho tenuto questo priority system, quindi mettere o i bicipiti o i tricipiti all'inizio seduta per dare il carico. Non ti credere che sia molto più alto di magari metterlo in fondo alla seduta, però lo stimolo è nettamente maggiore. Cioè arrivi con... cioè inizi l'allenamento con più energie, riesci a dedicarci anche più focus mentale. Sicuramente. E 4 serie, 6-8 ripetizioni. 6-8, quindi un carico abbastanza elevato per quello che ovviamente può essere i bicipiti. Fai delle serie di avvicinamento di connessione solitamente? Sì, solitamente almeno sui primi esercizi 3-4 serie di avvicinamento, tranquille, anche velocemente, però le faccio. Ok, quindi 3-4 serie più effettivamente quelle 4 allenanti, Sì. poi quelle che ci sono da fare. Perfetto, iniziamo, vai. Vai Gabri. Yes. Bella. Buono. Vai. Hai modo di modulare il tempo sotto tensione a livello proprio di secondi? Nella scheda per ogni esercizio ho indicazione Del tempo? del tempo, tipo in questo caso 2-1-1. Certo.
quindi discesa controllata, 2 stepper controllata, 3 stepper lenta, molto controllata, 4-5 vuol dire lenta. Super slow, sì, Esatto. slow. Poi quel secondino, magari in tensione, quel secondino in allungamento, soprattutto in allungamento, tendenzialmente va preso. Poi magari, se siamo appunto nelle ultime settimane, magari lo riduci un po' per cercare di aumentare quel 2% il carico. Chiaro, chiaro. Perfetto. Secondo e ultimo esercizio per i bicipiti. Yes. Questa è una panca inclinata, immagino con i manubri con spalla leggermente stesa. Si fa panca 45, manubri extra rotati, quindi con un po' il polso girato e anche il braccio abbastanza ok, più esterno. Sì. Più focus bicipiti all'esterno. Perfetto. Ok. Focus allungamento. 3 serie, 10+10 stripping. Cosa ne pensi delle tecniche di intensità? Secondo te quando è meglio inserirle? Vari casi. O sei un principiante che non sa spremersi bene sotto i pesi, quindi andare ad aggiungere tecniche di intensità e quindi effective reps può essere effettivamente utile. O magari per risparmiare tempo, quindi magari fai un esercizio in meno, un paio di serie in meno, però ti metti una tecnica di intensità lo addensi e ti finisci per benino. Oppure per aumentare un po' di densità di allenamento e diciamo stress metabolico. Ok? Altrimenti ti direi nel più dei casi centellinarle, cioè solitamente io ho un rest pause, magari l'ultima serie, in 1 o 2 esercizi a sessione. Poche tecniche di intensità perché ci sono alcuni esercizi in cui arrivi alla fine della prima serie in cui sei buffer 0 finito, magari c'ho il rest pause, però alla fine quel rest pause fai una ripetizione, allora a quel punto sai di aver fatto la prima serie fatta bene. In maniera ottimale. E allora quello può essere anche un metodo per misurare. Bravissimo, potrebbe essere anche una vera e propria verifica del cedimento. Capito? Interessante. Se nella prima punto serie di vista. rest pause fai 1 o 2 ripetizioni dopo 10 minuti di riposo, vuol dire che la prima l'hai fatta bene. Extra rotazione di braccio mantenuta per tutta l'esecuzione. Vai Gabri. Up. Buono. Dai. Goditela bene in basso, che è dove conta. E lì. Rallento, su. Controllo. Su esplosivo. Su.
Modesto come dimensioni l'uomo qua, Prima foto magnifica. Una cosa, ragazzi, che ho imparato con tutte queste trasferte è che quando vedi qualcuno con una maglietta addosso non devi mai tirare conclusioni affrettate, mai. Sulla carta ci sarebbe da fare quella che è una vertical traction. Passiamo a fare delle trazioni libere. Yes. Ok, questo perché tu mi dicevi che non ti trovi benissimo. Non mi trovo benissimo, poi facciamo un rep range 3 serie 5-7. Molto basso. Quindi problema numero 1, maxiamo il macchinario abbastanza facilmente. Problema numero 2, c'è da legarsi con la cintura e Perché tendi a tirarti diventa su. abbastanza scomodo. Trazioni, quindi zavorrate. Quindi tra le due o si fa una lat o si fa una trazione, però io preferisco le trazioni. Domanda che faccio sempre a tutti, Gabri. Rapporto pesi liberi, macchinari. Un tuo parere? Bella domanda. Molto soggettivo? Molto soggettivo. Dipende da magari livello di esperienza, anelli deboli, mobilità. Ti direi che nella maggior parte dei casi, secondo me, i risultati maggiori li ottieni muovendo pesi liberi. Pesi liberi. Pesi liberi, perché se è vero che per migliorare devi migliorare anche, diciamo, a livello atletico, motorio, ovviamente le qualità che ti dà un peso libero, un bilanciere libero, Difficilmente ce li hai. sì, e sono comunque qualità che bene o male te le ritrovi poi magari se vai se ti trasferisci su un esercizio più guidato. Nel momento in cui sei abituato a tenere di conto di 40 variabili e te ne riporti a controllarne 5, quelle 5 ti sai spremere bene. E dipende anche magari dalla situazione, dal periodo dell'anno. Ovviamente in cut, pesi liberi, un po' meno. Tendi a ridurli per un rischio infortunio più elevato, magari. Sì, chiaro, soprattutto se sei uno e spinge tanto. Allora ragazzi, abbiamo fatto come avete visto le trazioni, sono sostituite ad una vertical traction, diciamo. Adesso passiamo ad un monolaterale. Yep. Row machine più low row, quindi parte bassa del gran dorsale. Ok. Unilaterale 3x6 8, quindi abbastanza strong. Qui te lo dico, i pesi non bastano, quindi magari si rallenta leggermente oppure si fa una ripetizione in più. Vai Gabri. Boom. Bello. Proseguo un po' in qua.
e ruoto leggermente il bacino. Spalla bassa e coltellata poi. Tutto lì, coltellata qua. Bravo. Bravo. Tutto qui. E su. Via via via. E controllo. Ottima serie. Notevole. Che rapporto hai col cheating? Può essere funzionale secondo te? Può essere funzionale se lo fai in sicurezza su un esercizio facile, tra virgolette così. Ok, guidato. Ovviamente se lo fai su uno stacco, Chiaro. uno squat, allora lì Chiaro. un 2% delle volte si può fare per tirare la ripetizione in più, però magari non alla prima settimana, non in cut, giusto per tirare fuori quell'1% che però di base meglio escluderlo. E anche il cheating va saputo fare. Certo. Non è una cosa tiriamo a caso. Certo, anche perché se fai quella ripetizione in più per colpire di più il gran dorsale, ma quella ripetizione in più va su spalle, Qualunque altra articolazioni, e allora a quel punto tanto vale non farla. Chiaro, chiarissimo. Terzo e ultimo esercizio per la schiena? Sì. T-bar. Mi dicevi che la fai in una maniera particolare. Sì, solitamente siccome su tirate orizzontali doppie non ho molto feeling, solitamente li faccio un po' più esplosivi e in dead stop. Quindi ogni volta non si lascia andare, si controlla per bene a scendere, Ok. però riappoggio e poi la fase Quindi di concentro la faccio esplosiva. Appena tocchi esplodi. Sì, la riprendo un attimo Ho e capito, faccio- perfetto. Interessante. Gabri, one. Deve essere bello esplosivo. Più esplosivo possibile la concentrica. Un parametro che utilizzi solo in questi tipi di esercizi. Lo utilizzo. Allora, Per esempio là vedevo che tendevi molto a controllarlo. dipende dal tipo di esercizio. Se è un esercizio che mi richiede più focus perché magari non ho tanto feeling, magari preferisco rallentarla un po'. Ok. Oppure se tipo, che ne so, fai un bel squat Sì. e cerchi di farlo esplosivo, quasi sicuramente va a finire che lo sporchi e vai a finire sulle punte. Capito. Quindi dipende dall'esercizio. Dipende effettivamente anche dalla Se- soggettività. Se lo faccio rallentato con questo, probabilmente si mette 40 kg in meno e non lo alzo nemmeno. Certo. Belli. Tutto sul dorso, Bravo. Super. Buono. In questo tipo di esercizi anch'io sono favorevole ad una concentrica bella esplosiva. Controllata, non scattosa, ma esplosiva. Ok, ragazzi, ultimo esercizio di dorso andato, adesso dobbiamo iniziare petto. Come al solito vi rubo un secondo per
lasciate un like se non l'avete ancora fatto per supportare questo progetto, lasciate anche un commento, ma soprattutto iscrivetevi al canale. Arriviamo a petto abbastanza cotti, ma abbiamo 3 esercizi da fare di pettorali in chiusura, ok? Cosa ne pensi di queste schede un po' ibride? Le hai già provate in passato? In generale difficilmente ho avuto tipo una giornata solo gambe, una giornata solo push, una giornata solo pull. Non in mono, quindi. No, mono mai. Più volentieri messo tutti questi accrocchini qui per appunto bilanciare magari punti carenti e punti forti. Certo. Magari, cioè, se, che ne so, se le gambe è un tuo punto carente oppure il petto è il punto carente, non puoi mettere gambe e petto insieme. Chiaro. Quindi metti i punti forti che hanno meno attenzione da una parte, e se ho le spalle fortissime e le gambe hanno bisogno di più attenzione, posso fare prima gambe e poi spalle in un giorno. Chiaro. No, è un po' atipico vedere dorso e petto assieme, però tu mi dici lo rifaccio 2 volte con un ordine poi invertito. Sì, no, solitamente è così. Se c'è un giorno dove, ad esempio, petto dorso e il giorno dopo nella scheda c'è dorso petto, quindi una focus. Stessa cosa per le gambe, una volta più focus quadricipite, ma comunque c'è femorale. Ho capito. L'altra volta più focus femorale e un po' meno quadricipite. Poi facciamo una panca 30 multipower. Panca 30, 3x9, controllata in discesa, fermo in basso, tensione continua. Piccolo consiglio per chi ha voglia di settare al meglio una panca al multipower. Dove consigli di far atterrare il bilanciere? In mezzo al petto. Totalmente in mezzo, proprio perché non c'è... Allora dipende magari anche un pochino dalla mobilità di spalla. Io ho una buona mobilità, quindi nel momento in cui scendo posso anche aprire abbastanza questo angolo qui. Di mio lo tengo abbastanza aperto, c'è chi magari lo tiene più chiuso, a seconda anche delle tue leve. Certo. Però di base, diciamo, tra metà petto e livello capezzolo va sempre bene. Ok, proprio perché non c'è quella caratteristica di obliquità che c'è in una panca piana normale. Esatto. Qua si va dritti per forza. Sì, sì. Vai Gabri. Più up, 1. Sì. Dai. Su, up. È troppo semplice. 9? Easy, ce l'hai, Secondo esercizio sulla tabella di marcia per il petto. Passiamo sempre ad una spinta, chest press. Mi dici, questa della panatta sembra top, bisogna però ottenere delle accortezze. Sì, che qui è leggermente spostata. Un po', non so, o questa verso l'interno o quella verso l'esterno. Okay. Comunque sta di fatto che qui teniamo leggermente la presa più in dentro e qui più fuori. Ok, così per pareggiare, va sì, bene. Esatto. Almeno 8 ci deve arrivare, se no? Se no vado a casa, mi metto a piangere. Niente gara. Via. Digiuno un mese. Yes. Bella, guardate l'accorciamento. Uno stimolo, vi assicuro, fantastico. Spingi, buona. Dai Gabri. Su. Sì. Bella. 8 precise. Perfette.
Allora, io mi sento abbastanza in pump. Te non ti serve sentirlo perché lo sei, te lo assicuro. Ci siamo abbastanza, dai. Siamo abbastanza. Ultimo esercizio, incominciamo anche ad essere veramente cotti. Cioè io sono abbastanza cotto, abbiamo fatto 2 di bicipiti riepilogando, 3 di dorso, 2 di petto, questo è l'ultimo e sarà un superset? Sì, un jump set. Jump set, ok, perché non facciamo lo stesso di stretto, quindi croci. Facciamo croci dal basso su panca con cavigliera. Sì. E jump set 30-40 secondi di riposo da aperture posteriori ai cavi. Quindi richiamino di deltoide posteriore barra upper back. Interessante. Quindi finisher del petto in concomitanza con richiamo del deltoide posteriore. Esatto, tutte e due 12-15, possibilmente più 15 e 12. Possibilmente. Possibilmente. Vamo. Allunga bene qua e verso l'alto spingere. Lì. Apri quest'angolo. Bello. Che qualità. Tu esplosivo. Bravo, scapola bloccata. Ferma qui. Qui. Bravo. Tricipite rilassato, eh. Tutto lì, eh. Bello.
Ok ragazzi, stavano giusto facendo 2 pose con questo animale qua che ho di fianco, condizione paurosa, davvero, complimenti. Qualche piccolo consiglio, ne stavamo parlando, ho detto perché non provare a divulgare questi piccoli consigli per gli aspiranti Classic Physique, insomma qualche consiglio da lui che diciamo è esperto della categoria per creare una posa più armonica possibile e per mettere le basi su quello che è il posing del Classic Physique. Partiamo da qual è il canone del Classic, no? Quindi X-shape. X-shape vuol dire occupare più spazio possibile qui, Certo. e occupare più spazio possibile qui. Quindi ogni posa deve essere finalizzata a sfinarsi qui, allargarsi qua, ok? Quindi in qualsiasi caso, vita larga, sfianca. Modo più semplice per sfiancare, piedi alle 10 alle 2, ok? Sì. E bacino che va nella direzione del piede esterno, ok? Seconda cosa, posizione delle braccia. Braccia sempre che formano questo angolo qui, circa 30 gradi. Quindi nel momento in cui ad esempio faccio una lat spread, se la faccio così non occupo sufficiente spazio, se la faccio così nemmeno. Se faccio così, quest'angolo qui tra dorso e gomito si deve chiudere il più possibile. Difatti sfiancare aiuta, perché da davanti, se porto anche leggermente avanti il gomito, Chiaro. quest'angolo si chiude e è come se io fossi largo da qui a qui, non da qui a qui. Vero. Ok? Quindi ad esempio in una posa del genere, portare avanti in linea col piede, sfiancare per diminuire la vita, allargare un attimo le gambe per allargarsi sopra, quest'angolo si chiude e così sono largo. Sulla side nella stessa maniera, sempre sulle gambe cercare di mettere e schiacciare bene il femorale così che la gamba non è più larga così ma è larga così, ok? E poi stessa cosa, prendere respirazione sopra così che qui si sfina, Sì. fare un po' di twist col bacino così esce fuori questo dettaglio del dorsale, Sì. ok? E alla stessa maniera, invece di fermarsi qui, ok, a quest'angolo del braccio, arriva anche un po' più indietro, comunque questo angolo non si apre e io non sono più largo così, ma sono largo così. Certo, enfatizzi anche il deltoide posteriore. Esattamente, che ti dà larghezza. esattamente. Super ragazzi, sono piccoli consigli ma che fanno la differenza più grande del mondo. Super. Sì, perché ti danno quello shape che anche se non hai te lo crei. Ragazzi, un grazie a Gabri. In bocca al lupo per tutto. Gabri, per prima cosa ti ringrazio davvero. Grazie a te di essere stato qui con me a morire a cercare il Valhalla. L'abbiamo trovato però sto L'abbiamo Valhalla. trovato. No, e per me è stata un'esperienza super. Gabri è un atleta con la maiuscola e lo stimo tanto per il mindset che ci mette nell'allenamento, ma l'avete sentito anche nel video scorso della chiacchierata, il suo mindset volto a dare il 1000 per 1000 sotto ogni aspetto della sua vita e l'ha dimostrato oggi. Gabri, lo chiedo a tutti, come mi hai visto? Super, ti ho visto sempre concentrato, sempre sul pezzo, recepisci bene le correzioni, i consigli, quindi cioè, meglio di così cosa vuoi? Tasca e a casa. No, Gabri, davvero, grazie mille. Grazie a te. Noi ci vedremo sicuramente per un altro gruppo muscolare, un leg day. Allora lì Aspettiamo dopo la gara. il video durava 6 o 7 ore. 6-7 ore. Ragazzi, grazie per essere stati con noi. Un altro episodio di Sposto Ghisacone è finito. E come dico sempre, alla prossima. We have great time.